La terra di lavoro di Pierpaolo Pasolini Ormai è vicina la terra di lavoro, qualche branco di bufale, qualche mucchio di case tra piante di pomidoro, edere e povere palanche. Ogni tanto un fiumicello a pelo del terreno appare tra le branche degli olmi carichi di viti, nero come uno scolo. Dentro, nel treno che corre mezzo vuoto, il gelo autunnale vera il tristregno, gli stracci bagnati. Se fuori il paradiso, qui dentro il regno dei morti, passati da dolore a dolore, senza averne sospetto. Nelle panche, nei corridoi, eccoli con il mento sul petto, con le spalle contro lo schienale, con la bocca sopra un pezzetto di pane unto, masticando male, miseri e scuri come cani su un boccone rubato. E gli sale, se ne guardi gli occhi, le mani, sugli zigomi un pietoso sossore, in cui nemica gli si scopre l'anima. Ma anche chi non mangia o le sue storie non dice al vicino, attento se lo guardi. Ti guarda con il cuore, negli occhi, quasi con spavento, a dirti che non ha fatto nulla di male, che è un innocente. Una donnetta di fundi o aversa, culla una creatura che dorme nel fondo d'una vita, ad agnellino nella trastulla. Si si risveglia dal suo sonno dicendo parole come il mondo nuove, con parole stanche come il mondo. Questa, se lo osservi, non si muove, come una bestia che finge il d'essere morta. Si stringe dentro le sue povere bestie e, con gli occhi nel vuoto, ascolta la voce che a ogni istante la ricorda, la sua povertà come una colpa. Poi, riprendendo a cullare, cieca, sorda, senza neanche accorgi, sospira, col piccolo viso oscuro come torba, in un muto odore di ovile. Un giovane accanto al finestrino, un nemico, quasi non osando aprire la porta, dando noia vicino, guarda fisso la montagna, il cielo, le mani in tasca, il basco di malandrino sull'occhio. Non vede il forestiero, non vede niente, il colletto realzato per freddo o per infilo mistero di delinquente, di cane abbandonato. L'umidità ravvive vecchi odori del legno, unto e faticato, mescolandoli in nuovi, di cassetti freschi di strame umano. E dai campi ormai violetti viene una luce che scopre anime non corpi, all'occhio che è più crudo della luce ne scopre la fame, la servitù, la solitudine. Anime che riempiono il mondo come immagini fedeli e nude della sua storia, benché affondino in una storia che non è più nostra. Come una vita di altri secoli, sono vivi in questo. E nel mondo si mostrano a chi nel mondo ha conoscenza, gregge di chi nient'altro che la miseria conosca. Sono sempre stati per loro unica legge odio servile e servile allegria. Eppure nei loro occhi si poteva leggere ormai un segno di diversa fama, scura come quella del pane e come quella necessaria. Una pura ombra che già prendeva nome di speranza e quasi riacquistato all'uomo vedeva il meridione, timida sulle sue greggi rassegnate di viventi alla luce del riscatto. Ma per ora queste anime segnate dal crepuscolo per questo bivacco di intimiditi passeggeri, di improvviso ogni luce, ogni atto di coscienza, sempre la cosa di ieri. Nemico è oggi a questa donna che culla la sua creatura, a questi neri contadini che non ne sanno nulla, chi muore perché sia salva in altri madi, in altre creature e la loro libertà, chi muore perché arda in altri serbi, in altri contadini, la loro sede anche se bastarda di giustizia. Gli è nemico. Gli è nemico chi straccia la bandiera ormai rossa di assassini. Gli è nemico chi, fedele dai bianchi assassini, la difende. Gli è nemico il padrone che spera la loro resa e il compagno che pretende che lottino in una fede che ormai è negazione della fede. Gli è nemico chi rende grazie a Dio per la reazione del vecchio popolo. Gli è nemico chi perdona il sangue in nome del nuovo popolo. Restituito è così in ogni giorno di sangue il mondo ad un tempo che preva finito. La luce che piove su queste anime è quella ancora del vecchio meridione, l'anima di questa terra è il vecchio fango. Se misuri nel mondo, in cuore, la delusione, senti ormai che essa non conduce a nuova ridità, ma a vecchia passione, e ti perdi allora in quella luce che rade con la pioggia d'improvviso, zolle di salvia rossa, case sudice. Ti perdi nel vecchio... Che qui fuori, sui crinali di lava, dà un celeste benché umano viso, all'orizzonte dove nella bava grigia si perde Napoli, ai meridiani temporali che il sereno invadono. Uno sui monti del Lazio, già lontani, l'altro su questa terra abbandonata, agli sporchi orti, ai pantani, ai villaggi grandi come città, si confondono la pioggia e il sole in una gioia che è forse conservata. Come una scheggia dell'altra storia, non più nostra, in fondo al cuore di questi poveri viaggiatori, vivi, soltanto vivi, nel calore che fa più grande nella storia, la vita. Tu ti perdi nel paradiso interiore, e anche la tua pietà gli è nemica. 1956, dalle cenere di Gramsci, Pierpaolo Pasolini, La terra di lavoro.